Eugenio Montale Alla moglie Ho sceso dandoti il braccio almeno un milione di scale e ora che non ci sei è il vuoto ad ogni gradino. Anche così è stato breve il nostro lungo viaggio. Il mio dura tutt'ora. Né più mi occorrono le coincidenze, le prenotazioni, le trappole, gli scordi di chi crede che la realtà sia quella che si vede. Ho sceso milioni di scale dandoti il braccio. Non già perché con quattro occhi forse si vede di più. Con te li ho scese perché sapevo che di noi due le sole vere pupille, sebbene tanto foscate, erano le tue. Con te li ho scese perché sapevo che si vede di più. Grazie. Grazie.